Si sono concluse tragicamente le ricerche di Angelo Gallina, l'80enne di Trevignano, del quale non si avevano più notizie da martedì mattina, quando era uscito di casa per andare a funghi e non vi aveva più fatto ritorno. Il corpo dell'anziano è stato rinvenuto nei boschi di Marziai, in comune di Borgo Valbelluna, dove le ricerche si erano concentrate in un'area a cavallo tra le province di Belluno e Treviso. L'anziano era ruzzolato per una cinquantina di metri in una scarpata, finendo su una stradina sterrata dove questa mattina alcuni boscaioli hanno rinvenuto il corpo senza vita. Secondo le prime informazioni, l'uomo sarebbe scivolato in seguito ad un malore. Sul posto sono intervenuti i sanitari del 118 e gli agenti della questura di Belluno per ricostruire le ultime ore di vita dell'anziano. Angelo Gallina era molto noto a Trevignano, dove per molti anni aveva gestito un'autofficina in via Montebelluna. Grande appassionato di passeggiate in montagna, era solito andare a funghi sul Montello, dove in un primo momento si erano concentrate le ricerche, e nel Feltrino. Stamane il tragico ritrovamento.